Carriera decennale, tu ringrazia il cielo, sei su questo palco, rispetta chi ti ci ha portato dentro e questo sono io. Bugo lascia il palco, Morgan si guarda intorno e accortosi di essere rimasto solo, con un tempismo teatrale si chiede con... ...si musicali, originale. ...che gli ha dato una grande visibilità, io fossi in Bugo a Morgan, manderei una corbeia di rose rosse. Ma ora è arrivato il momento della posizione...